nel frattempo comincia a scendere qualche gocciolina d'acqua buongiorno a tutti buongiorno con angelo buongiorno e mi sta portando a prendere un cannolo siciliano si è un buon caffè soprattutto per per affrontare la giornata soprattutto lui di questo un ricorso dei bicchieri d'acqua e lui sa bene Assaggiamo questo cannolo Favoroso Come si chiama questo? Savoia E questo è un tipico dolce torinese Però qua lo fanno buono Niente, praticamente qua la pioggia, vedi, oggi cade qualche goccia d'acqua Però ci sono mesi e mesi che per noi la pioggia è un semplice miraggio Non si vede, siamo da novembre fino all'ottobre prossimo senza vedere gocce d'acqua Per noi quando piove è come gli indiani facciamo la danza della pioggia Per cercare di vedere qualche goccetta d'acqua È giunta purtroppo l'ora di rimettermi in viaggio Angelo nel frattempo ha continuato ad offrirmi di tutto senza permettermi di pagargli neanche un caffè Spero un giorno di riuscire a contraccambiare così tanta gentilezza Ciao Angelo, saluto te e la tua alicata con la consapevolezza di aver trovato un amico Giornata nuvolosa, sta scendendo un po' di pioggia Ma per fortuna, come ha predetto Angelo, il vento oggi è a mio favore Mi sto dirigendo a ovest, destinazione Valle dei Templi Sono sotto la pioggia Aspetta dieci minuti Ci riprovo, tanto continuerà a piovere per parecchio Ci riprovo, tanto continuerà a piovere per parecchio Ci riprovo, tanto non vedi Non accenno a smettere, sono da due ore sotto la pioggia Vado ai miei templi Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Praticamente sta piovendo sabbia, continua a piovere e non accenna a smettere Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Ho avuto non pochi problemi oggi di arrivare qui con la pioggia ma alla fine ce l'ho fatta Quindi godiamoci la valle dei templi Grazie! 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 Adesso con tutto il tempo che ho perso a causa della pioggia ormai è sera la prima cosa da fare è trovare un camping! Grazie! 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 L'unico camping della zona è chiuso adesso farò un po' di spese in questo panificio e poi mi andrò a piazzare da qualche parte Musica Musica Musica